Tenga, non mi ha cancegno in talopietta, che sbatta sempre come un cucù. Rigiorno, rinnotto, mattina vietta, non faccio l'auto qua, dun-du, dun-du. Io lo sento più quando sono colquato. Non è che pure Id se faccio una pannacchella. No, è orma bella quietata, ma Id sempre allerto come una sentinella. Camina sempre, annuncia ben da mai, portando lo stesso passo la mattina e la sera. Non si è mai fermo, si arriva in guai. Perché? Ha per me la davvero. Io lo bello, che con tutto che sta in chiuso, vero, a capisci le cose esterne, come se vorrei essere intorno portuso. Se vero, che è opera lo padre eterno. Ma ricordo, quando io ero giovanotto, caminando, mi prendeo la zeta mia. Tu volessi fare, se mi ti accorre il botto. Sola precezza, però, non per malattie. Ma io ho fatto nel zavecchio ammarnuto. Pazzico andando sempre a camminare, con qui, dun-du, dun-du. Ha mai storduto. Ma quasi quasi se volessi fermare. Ma io, l'ho già fatto il ragionamento. L'ho già detto. Voglio, qua, se mi è tu. Camina ancora, sia pure l'andamento, ma fammi senti sempre. Dun-du, dun-du, dun-du.